Ciao a tutti e benvenuti di nuovo qui sul canale. Oggi venerdì reciteremo insieme la preghiera per liberare le anime dal purgatorio. Prima di iniziare, come sempre vi invito a iscrivervi al canale, lasciare un bel mi piace e attivare anche le notifiche per non perdervi i prossimi video. Iniziamo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ti adoro, o Croce Santa, che foste ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, Croce Santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o Croce Santa, che foste ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, Croce Santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o Croce Santa, che foste ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue ti adoro mio dio posto in croce per me ti adoro croce santa per amore di colui che il mio signore amen ti adoro croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio signore coperta e tinta del suo preziosissimo sangue ti adoro mio dio posto in croce per me ti adoro o croce santa per amore di colui che il mio signore amen ti adoro o croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio signore coperta e tinta del suo preziosissimo sangue ti adoro mio dio posto in croce per me ti adoro croce santa per amore di colui che il mio signore amen ti adoro croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio signore coperta e tinta del suo preziosissimo sangue ti adoro mio dio posto in croce per me ti adoro croce santa per amore di colui che il mio signore amen ti adoro croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio signore coperte tinta del suo preziosissimo sangue ti adoro mio dio posto in croce per me ti adoro croce santa per amore di colui che il mio signore amen ti adoro croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro mio Dio posto in croce per me. Ti adoro croce santa per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro mio Dio posto in croce per me. Ti adoro croce santa per amore di colui che è il mio signore amen ti adoro croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio signore coperta e tinta del suo preziosissimo sangue ti adoro mio dio posto in croce per me ti adoro croce santa per amore di colui che il mio signore amen ti adoro o croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro mio Dio posto in croce per me. Ti adoro croce santa per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro mio Dio posto in croce per me. Ti adoro croce santa per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro croce santa per amore di colui che il mio signore. Amen. Ti adoro o croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio signore coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro mio Dio posto in croce per me. Ti adoro o croce santa per amore di colui che il mio signore. Amen. Ti adoro o croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio signore coperta e tinta del suo preziosissimo sangue ti adoro mio dio posto in croce per me ti adoro croce santa per amore di colui che il mio signore amen ti adoro o croce santa che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio signore coperta e tinta del suo preziosissimo sangue ti adoro mio dio posto in croce per me Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Ti adoro, o croce santa, che fosti ornata del corpo sacratissimo del mio Signore, coperta e tinta del suo preziosissimo sangue. Ti adoro, o mio Dio, posto in croce per me. Ti adoro, o croce santa, per amore di colui che è il mio Signore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Questa era la preghiera per liberare le anime dal Purgatorio. Viene recitata 50 volte ogni venerdì, quindi ogni venerdì del mese, per liberare 5 anime dal Purgatorio. Mentre verrà recitata 33 volte il giorno del Venerdì Santo, che appunto servirà per liberare 33 anime dal Purgatorio. Questa preghiera è stata confermata dai papi Adriano VI, Gregorio XIII e Paolo VI. Recitate la confede con il rosario in mano e per ogni preghiera, ogni volta che iniziamo a pregare, tenete il conteggio sui grani del rosario, così non sbagliate. Perché sono 50 e quindi magari vi potete sbagliare, ne fate uno in più, uno in meno. Se ne fate uno in più non succede niente, ma uno in meno sarebbero 49. Quindi tenete il rosario in mano per tenere il conteggio. Io vi ringrazio, ci risentiamo il prossimo venerdì con questa preghiera. Vi mando un caloroso abbraccio e che Dio vi benedica sempre. Alla prossima!